Purtroppo devo dare una brutta notizia. E mi sembra doveroso interrompere per un momento questo spettacolo che è fatto di festa, di gioia e di canzoni per rivolgere l'ultimo applauso a Claudio Villa. Gianni Morandi, una vena di tristezza sul viso perché ti ha bloccato Claudio Villa, però è una vittoria che dedichi a Villa. 5 minuti prima di cantare la nostra canzone mi hanno detto questa cosa di Villa. Villa era il simbolo di Sanremo e Villa era anche un uomo al quale io sono legato da 20 anni. Eravamo amichevolmente nemici, ci siamo presi in giro per 20 anni, abbiamo fatto tante battaglie insieme. La mia vittoria è un po' amara. Uno dei momenti più toccanti che ho vissuto dietro il palcoscenico quando arrivò la notizia della morte di Claudio Villa. Gianni Morandi non se la sentiva addirittura di tornare fuori in palcoscenico. Devo dire che è stato molto bravo in quell'occasione Pippo Baudo, che tra l'altro era molto legato alle figure di Claudio Villa, a portare avanti lo spettacolo. Lì ho capito insomma cosa significa veramente quando si dice che lo spettacolo deve andare avanti, che può essere una frase fatta, però la bravura in quel caso di tutti gli artisti fu veramente straordinaria.